Ho il joystick, non ci credo Questa è una krill La vita è un'occurso L'amore che non lo è Ma in realtà, il fatto è un'occurso Il sottotico Sono ? Grazie a tutti Dov'è? Quanto l'ho trivellato Sì, sì, me l'ho accorto, la volevo Ma dove? Ma dove? Quello? Ma non lo vedo No, è impossibile Easy, easy, for success, custom axe Guarda qua Sento uno Te l'ho detto Nell'angolo mio, a sinistra Arato Si è scopato, malissimo Guardami i droni Me lo spoti? Dov'è? È là? Eh, un'altra bomba è B Comunque l'ho piantata Cosa? Finca dov'è? Finca dov'è? Sento uno Sento uno Special charge, stay clear. Loading back! Loading back! Reloading, cover me! Nice. Nice. Adesso mi kill alibi. No, faccio. Tranquillo, fatta, fatta. 10 secondi left. 5 secondi remaining. Uuuuuh, atterrata Ayla, atterrata Ayla. Ciao YouTube. Atterrata Ayla da lontana. Questa è blu, quindi qua a destra mi dice. Ok. E' alibi. Nooo. Eeeh, in obiettivo. Arato. C'è anche la Jäger fuori, no? Sì, ma non rodole. Sì, ma non rodole. Sì, sei ancora là? Uuuuuh. Sì, ma non rodole. Grazie per la botta alla resa, ragà. Sentirissimi. Sì, che ha botato alla resa. Arato. Sì, me chau, che ha... Ecco torri, succia. C'èotal, to'a tutto. Ma morirai mai Oddio No raga mi sono dato la kill Bella Oh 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 Eccola qua E' un altro Mi sono mangiato un one tap raga prima Peccato Vedi Già calandato E' via il quarto via